La melodia è tratta da un campo popolare siciliano del 1600, armonizzato in molte versioni, sia mantenendo nelle varie lingue la connotazione mariana, sia utilizzato testi da pennelli. Per alcuni ispirò la popolarissima Richard Merckham, la melodia di O Santissima. O Santissima, O Santissima, Mare nostra Maria, Tica Covid-19 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.